Palesi Francesca. La Francesca ora è qua. Bartalesi Francesca. La sorella dell'Alessandro. Questa è solamente. Senta, lei vuole essere presa a telecamera? No, assolutamente. No. Senta, questo dice che il signor Vanni Mario è zio. Sì. In che senso? È fratello della mia mamma. Lei ha facoltà di astenersi dal deporre, vuole deporre o no? Come, scusi? Ha facoltà di non deporre, di non fare la sua dichiarazione? No, non ci sono problemi. Bene, allora. Dentro deporre. Bene. Dove è nata? A San Casciano, Val di Pesa. Risiede? Quando? 34 1964. E risiede? In Pruneta, via Papa Giovanni XXIII, numero 30. Consapevole della responsabilità morale e giuridica che assumo con la mia deposizione, mi impegno a dire tutta la verità e a non nascondere nulla di quanto è a mia conoscenza. Prego. Grazie Presidente. Signora, può spiegare alla Corte innanzitutto qual è la sua attività, che lavoro svolge? Io lavoro nella lavanderia della Coop a San Casciano. Lei ci diceva è nipote del signor Vanni. Esatto. Che rapporti in concreto ci sono stati con suo zio? Vi vedevate quotidianamente, rapporti saltuari? Praticamente rapporti saltuari, diciamo, veniva a volte a casa, non so, per le feste, magari ci lasciava dei soldi, cioè cose normali come penso facciano tutti gli zii, così, oppure ci incontravamo in paese, ma ciao, come sta la zia, come state, così, ma nulla di... A volte andavo a casa a trovarli, ma cioè saltuariamente, non rapporti... Cioè non appunto, sì. Lei ha una sorella che si chiama Alessandra. Esatto. Alessandra ha avuto rapporti più stretti di quelli che sono stati suoi con... Sì, lei sì, andavano a cena a volte insieme, cioè me lo raccontava l'Alessandra. Perché Alessandra abita in casa con lei? No, Alessandra abita con i miei genitori, io sono sposata ed abito all'Impruneta con mio marito. Alessandra invece, questa sua nipote che oggi questa sua sorella è citata come testa, ha avuto rapporti diversi perché dice andava a cena con lo zio. Sì, a volte andava a cena con lo zio, c'era anche l'altra sorella, andavano a cena così. C'era anche Giancarlo Lotti, per quello che ne sappia lei. A volte so che c'era, non so se c'era sempre. Chi gliel'ha raccontata questa circostanza? Che c'era l'Alessandra. La stessa Alessandra? Sì, me lo diceva lei. In famiglia, anzi, innanzitutto i suoi genitori erano favorevoli a questo rapporto? No, assolutamente. Può spiegare come mai c'era questo rapporto fra, sembra di capire, suo zio, l'Alessandra e il Lotti, e perché i suoi genitori non erano favorevoli? I miei genitori non erano favorevoli per il fatto che cioè, non frequentava persone della sua età, glielo dicevano Alessandra, ma insomma non è una compagnia adatta a te, però lei cioè, è un po', insomma fa come vuole, ecco. Non è che dà retta. Sua sorella ha avuto un incidente o ha avuto un problema fisico? Sì, un aneurisma, è stata in coma 21 giorni. E ne ha riportato delle conseguenze permanenti? Sì. Lei ha capito perché sua sorella usciva con il Vanni e con il Lotti? No, sinceramente no. Cioè non vedo cosa ci potesse essere di... Cioè, una ragazza, insomma, non della sua età, le ripeto, come l'ho detto prima, non era la compagnia per lei. Gli si diceva, glielo dicevo anche io, anche l'altra sorella, ma lei niente. Ma ha capito qual era la motivazione di sua sorella? Ve l'ha spiegato perché andava con questi
Diceva, si va a cena così con lo zio, poi dice c'è altra gente, così, a volte c'è stata anche l'altra mia zia. Ma era un discorso di simpatia, di amicizia, o c'era uno scopo? Vi ha mai detto qual era lo scopo? Se c'era? No, a me personalmente no. Questo rapporto con lo zio e con il Lotti è nato all'improvviso o risale agli anni nel tempo? Cioè fin da quando era bambina frequentava queste persone o è in un momento... No, è nata una cosa così perché siccome fu in un periodo che il suo fidanzato, il fidanzato dell'Alessandra non c'era, era Così ve l'ha raccontata a voi, sì. almeno. Sì. Poi vedremo, ha detto cose diverse. Lei sa per quanto è durato, al di là del fatto dell'assenza del fidanzato, questo rapporto? Perché Alessandra sembra abbia parlato di un'estate, cioè per qualche mese. Sì, cioè io quando tornò su lui, il suo ragazzo, queste cose finirono. Lei sa... Perlomeno per quanto ne so io. Capite? Lei sa se il Vanni aveva o ha dato del denaro a sua sorella? Sì, ne avevo sentito parlare in casa. Sa il perché? No, questo non glielo so dire davvero. Cioè un discorso così che sentì dalla mia mamma, dice gli ha dato dei soldi così, dico ma per quale motivo? Ma dice non lo so. Basta. Cioè, Alessandra ha parlato di 4 milioni, lei lo sa? No, la cifra non lo so assolutamente. Sa se quando c'erano queste cene ognuno pagava per conto suo o se la sua sorella era ospite o del Lotti o del Vanni? No, non lo so, non me lo ricordo, può darsi anche me l'abbia detto, ma ora sinceramente cioè di preciso non glielo saprei dire. Senta, ha mai parlato suo zio Vanni con lei di una lettera ricevuta dal carcere? Sì, ci può spiegare i termini esatti, come gliene ha parlato e il contenuto? Premetto che insomma sono passati tanti anni e le cose, cioè niente, lui mi dice, sai, dice quello lì di Mercatale, io non conoscevo, non avevo mai visto, che ho conosciuto dopo quando è venuta fuori questa storia, mi dice, sai, dice quello lì di Mercatale ci sta per uscire, diceva ha mandato una lettera, dice insomma ho paura, basta, chiuso. Ho paura e spiegò perché? No, cioè il discorso finì lì. Cioè voi eravate in confidenza tale che questi tipi di discorsi ve li facevate o fu una cosa che a lei sembrò anomala? No, cioè fu una cosa così, cioè da un momento a un altro mi fece questo discorso, cioè mi disse questa cosa, però io, conoscendo un po' anche mio zio che salta a volte insomma di palo in frasca, come si dice da noi, e non gli detti peso più di tanto, cioè non conoscevo questo qui, non sapevo chi era, cioè sicché capito fu una cosa nata così, discorso, morto lì, basta, io non ci pensai nemmeno più di tanto. Lei ha detto anche ora, dice che aveva paura, capì che paura aveva e perché? No. Lui mi disse ho paura così, ma le ripeto, io cioè non detti peso più di tanto alla cosa perché io non conoscevo né Pacciani, non mai visto, mai sentito nominare, capito? E lei non fu, diciamo così, curiosa da chiedere chi è questo signore e perché hai paura? No, non gli chiesi nulla, niente. Come mai? Non è abbastanza strano che lei a uno che le fa una confidenza di questo tipo, sia pure suo zio, anzi, non le chiede nulla? No, io non gli chiesi nulla perché, ripeto, non ci detti peso più di tanto. Poi non so, probabilmente se aveva altri problemi, insomma, problemi personali, non lo so nemmeno, cioè proprio la cosa la fu nata e morta lì, cioè un discorso di genere, basta, cioè non le so dire altro di questo. Quando le fece questo discorso eravate a casa sua, eravate fuori, c'erano altre persone? No, l'unica cosa che mi ricordo è che eravamo fuori, all'aria aperta, però... Eravate solo voi due? Mi sembra, sì. Però non sono sicura, non me lo ricordo, sono passati tanti anni. Tanti anni lo sa collocare nel tempo? 4, 5, 6? No, molti di più, una decina d'anni, insomma, tanti.
Ma tanti anni. Tanti anni lo sa collocare nel tempo? 4, 5, 6? No, molti di più, una decina d'anni, insomma, tanti. No, una decina d'anni per dire parecchio, ecco, ora con Suo precisione. zio poi ha parlato, abbiamo focalizzato fine 90, un'epoca così, anni 90-91, può essere? L'ha detto suo zio? No, per me. O altri testi? 91, siamo ai 96 anni, 6 anni? No, sono... A quello che posso ricordarmi io, per me sono passati di più anni. Senta una cosa, lei sa dire che rapporti c'erano fra suo zio e sua zia? Fra moglie e marito? Ah, sì. Rapporti, insomma... Ce li hanno già riferiti tutti in questo processo, volevo sapere se li conosce anche lei. No, li conosco. Ce li può spiegare? È che, non so, ogni tanto litigavano, non è che la cosa la fosse, insomma, che andassero tanto, insomma, d'amore e d'accordo. Certo, periodi meglio, periodi peggio, penso si passano tutti. Ci può spiegare qualcosa di più? Domande siano irrilevanti ai fini del giudizio. Va bene. Altra domanda. Lei sa se suo zio aveva rapporti con prostitute a Firenze? No, questo non lo so. Ha sentito questo discorso da qualcuno o lo apprende da me oggi? No, io l'ho sentito, cioè quello che ho letto sui giornali. No, io dico da persone, da altri parenti. No. Non ho altre domande, grazie. Parte civili? Senta, scusi, sono l'avvocato Colau di parte civile. Questa comunicazione che le fece lo zio di avere paura, fatta a lei che è una giovane donna, a cosa tendeva? Cosa voleva lo zio dicendole questo? Una protezione? Una posizione, questo è un giudizio, Presidente. No, chiede un fatto, fa la domanda, cosa voleva. Vediamo se il giudizio... Io, cioè, quello che voleva non lo so, probabilmente non so se... Cosa ha capito lei? Cosa ha capito lei? Io... Nell'interpretazione del Un giudizio. conforto Può o una dare... protezione? No, queste sono io mi oppongo a questo. Si possono fare anche domande suggestive nell'esame in Ho diretta. capito, ma non può però la testa dare un giudizio, una supposizione, dovrà riferire. Non è, perché qui si tratta di capire perché un uomo dell'età di suo zio viene da una giovane donna a dirle Facciamo le domande, noi commenti, premesse e preamboli, perché se no non si arriva più. Via, visto che considerate che volete un po' di briglie, mettiamo le briglie. Andiamo. Lei era solita allora confortare suo zio? No. O proteggerlo? No. Va bene, grazie. Altre domande? Avvocato Pepi, domande lei? Senta, signora Bartalesi, lei mi sembra l'abbia però già detto, aveva un rapporto molto sporadico con suo zio, Sì, non è che lo sì. vedesse molto. No. Ecco. E ritornando a questa famosa lettera, ecco, lei ha detto, dice, mio zio mostrò di avere paura. Ecco, io però vorrei sapere se lei è in grado di ricordarselo, mi rendo conto sono passato tanto tempo. Qual era il tipo di atteggiamento? Cioè, un conto è dire sembrava aver paura, ma era veramente preoccupato, dimostrò una preoccupazione veramente forte, oppure disse così qualcosa una di generico? preoccupazione forte no, però cioè, vedi, insomma, sembrava impaurito, quello sì, me ne resi conto, però cioè, io non gli chiesi niente perché non so se era un momento che probabilmente, ripeto, avevo altri problemi personali, non so, che cioè non chiesi spiegazioni.
Ecco, senta signora, lei mi sembra che prima abbia detto che suo zio le avrebbe detto che questa lettera l'avrebbe spedita il Pacciani. No, aspetti, quello volevo lì mi appunto un disse. chiarimento. Ecco, Quello per di questo. Mercatale mi disse, quello lì però non fece nomi. L'ho ricollegata io la cosa dopo. Ecco, quindi l'ha quando ricollegata lei? Sì, Quindi quando suo sono zio venuti fuori. suo zio non le certamente. disse Pacciani ma ha spedito una lettera dal No, carcere. no, nome non ne fece. Bene, non ho altre domande, grazie. Andare, grazie. Chi altro c'è? Bartalesi Alessandra, Presidente. Venga qui, venga. Signorina, senta. Vuole essere... Signorina? Sì? Qui. Vuole essere ripresa a telecamera o no? No, Qui. possibilmente no. Allora, niente telecamera per cortesia. Dove è nata lei? San Casciano Val di Pesa. Dove risiede? San Casciano Val di Pesa. 16-10-61. Sì. Consapevole della responsabilità morale e giuridica che assumo con la mia deposizione, mi impegno a dire tutta la verità e a non nascondere nulla di quanto è a mia conoscenza. Senta, lei è nipote del signor Vanni, vero? Sì, Lei per legge può anche non deporre, vuole rendere la sua dichiarazione oggi davanti alla Corte o no? sì. Va bene. Allora, prego, Pubblico Ministero. Grazie Presidente. Signorina, che lavoro fa lei? Lavora? Sì, sono in un magazzino a San Luca Val di Pesa, al video terminale. Cioè lavora ai terminali? Sì, Da quanto tempo? dall'89. Senta, lei conosce Lotti Giancarlo? Sì, Da quando? me lo presentò mio zio Mario nel luglio del 95. Ricorda come avvenne questa presentazione? Sì, io ero andata nella piazza del paese, San Casciano, e trovai per caso mio zio davanti a un bar. Era con questo Giancarlo. Mi disse, questa è la mia nipote, vieni, ti presento un mio amico, questo è Garibaldi. Lui lo chiamava così per soprannome. Insomma, cominciò questa amicizia, insomma, si usciva insieme così. Uscivate insieme con Lotti? Sì, io, lui e mio zio, oppure a volte io, lui e basta. Lei e Lotti e basta? Sì. Così sembrava una persona tanto, insomma, capiva tutto, ecco, tanto brava, forse troppo. Senta, andiamo un attimo per ordine. Invece, prima di questa presentazione, che dice lei l'estate del 95, che rapporti c'erano con suo zio innanzitutto? Vi vedevate tutti i giorni o iniziò in quel periodo? No, si cominciò allora perché ci si vedeva molto di rado. Prima. Sì, anche una volta all'anno magari, sì, perché... Come mai improvvisamente nel 95 è nata questa frequentazione così assidua con suo zio e poi con il Lotti? Sì, perché da parte mia, perché vedevo mio zio, quando lo vedevo fuori era sempre ubriaco, beveva, perché non aveva considerazione da nessuno. Non lo considerava nessuno il No, paese? Sì, perché era sempre ubriaco, non sapeva quello che diceva a volte. Invece io dissi probabilmente è proprio per colpa di questa figliola che gli era morta, la bambina piccolina. Quando gli era morta la bambina? La bambina è nata nel 64. Mi scusi, fra il 64 e il 95 ci sono 30 anni. Sì, ma gli era morta, sto cercando di fare il conto, a 6 anni, che morì nel 70. Come mai lei si motiva così con suo zio solo nel 95 quando ha detto ora che
lo vedeva solo una volta l'anno prima? Sì, perché prima quando lo vedevo era normale, una persona normale, e invece l'ho ritrovato nel 95, era sempre ubriaco, da bere di qua e di là. Le spiegò suo zio, lei cercò di capire perché era così ubriaco nel 95 prima, no? No, che lui mi abbia spiegato, no, però io penso di aver capito che era proprio questa persona che gli mancava vicino. Ok. Però lei, signorina, di questo fatto, di questa che era la persona vicino, lo dice oggi per la prima volta. Come mai non l'ha detto prima? Lei ha spiegato che voleva aiutarlo, poi vedremo come e glielo contesterò. Oggi introduce questo fatto della bambina, lei non l'ha mai detto? No, e questa è una cosa che ho pensato io. Però capisce, era 30 anni o 20 quel che è, e quindi... Insomma, avendo una persona vicina ora, a distanza di tanto tempo, lui poteva pensare che se avesse avuto una bambina e poteva essere stata vicino a noi. Senta una cosa, e lei ci ha detto le presentò il Lotti e cominciaste a uscire, ci vuole spiegare in cosa consistevano queste uscite e quanto sono durate e in che periodo? Sì, da luglio del 95 a agosto praticamente, tutto agosto, sempre del 95, che andavamo la sera a mangiare una pizza a qualche festa, a qualche parte, così, in qua e là. Il giorno mi trovavo, lo vedevo in paese, Lotti, si scambiava due parole, così. Con il Lotti quindi vi vedevate il giorno e la sera anche? Sì, spesso sì, sia il giorno che la sera dopo cena. Che tipo di rapporto è nato con il Lotti? Ma c'era questa amicizia, sembrava un'amicizia profonda. Lei ha detto che il Lotti dopo un po' credeva di essere quasi il mio fidanzato, è così? Cioè si comportava quasi come se fosse un fidanzato. Però probabilmente era più un fatto di quello che sentiva dire dalla gente, vedendoci insieme tutti diceva se era fidanzati, invece c'era su differenza tra un'amicizia e un fidanzamento. Senta una cosa ancora, è mai capitato che siete andati fuori Firenze, lei e Lotti? Sì, una volta siamo andati al mare. È stata un'iniziativa sua o un'iniziativa del Lotti? No, questa fu più io, perché il mio fidanzato era via, aveva la sua famiglia in Bassa Italia, era tanta amica sua, disse un giorno voglio andare al mare, ci dice accompagno io, va bene. Sa spiegarci, ha capito lei in quel periodo che rapporti esistevano fra il Lotti e suo zio Vanni? Che tipo di rapporto c'era? Erano amici da tempo, da poco? Sì, io ho capito che si conoscevano da tempo. I rapporti, insomma, li vedevo così sulla battuta dello scherzo, salutarsi, pure parlare di qualsiasi cosa, ma... Erano molto amici, quindi? No, Lotti stava più con me che con lui in quel periodo. Ma lei ha capito che fra loro c'era un rapporto molto stretto? Di amicizia? Ho capito che si conoscevano da molto tempo, quello sì. Lei li ha spesso, anche in passato, visti insieme? No, io non l'avevo mai visto questo Lotti prima. Sì, con lei, ma con suo zio Vanni? No, neanche con lui l'avevo mai visto. Signorina, lei in data 24 luglio 96, rispondendo a domande del PM, dice non so dire perché il Lotti e mio zio siano tanti amici, li ho sempre visti insieme, so che si conoscono da tanto tempo. Sì, ma io praticamente l'ho sempre visti da quando l'ho conosciuto, perché prima... Chiarissimo. Sa che si conoscono da tanto tempo perché gliel'hanno riferito loro. L'hanno sempre detto, si conoscono da tanti anni, sì. Non sa da quanto tempo? No, non lo so. Di preciso non lo so. Lei sa spiegare perché lo sa lei, quali erano i rapporti di suo zio con la moglie? Con la moglie, non è che andessero tanto d'accordo, però trovavano sempre il modo di riappacificarsi se succedeva qualcosa. Lei ha detto mio zio è sposato solo sulla carta con la moglie, in che senso? Se l'ha detto così come ha detto? Perché a volte si vedevano uno da una parte, uno da un'altra, oppure se dovevano trovare a parlare non andavano d'accordo, non si trovavano d'accordo su niente.
Ha mai sentito Vanni e Lotti parlare in sua presenza di donne, dei loro rapporti con le donne? Magari qualche volta sulla battuta per scherzare così, non è che ci ho fatto neanche caso. Ha sentito qualcosa, che tipo di battute facevano, cosa dicevano? Era per loro un problema, mi riferisco a Lotti, No? Forse sì, per Lotti sì, cioè? perché diceva sempre, non so, no, parlava di della sorella, di una sua amica di Firenze, da quale gli andava sempre, però era sempre lì a San Casciano. Appunto, parli di questo? Ora vediamo, andiamo per ordine. Lei sa se che tipo di rapporti c'erano, se c'erano, fra suo zio e Pacciani Pietro? No, questo non lo so. Non lo sa direttamente o l'ha sentito dire da qualcuno? No, non posso dire una cosa. Signorina, lei ha detto, è vero ciò che ho già riferito alla polizia, e cioè che Giancarlo mi disse una volta che mio zio Vanni andava a casa del Pacciani che conosceva a mangiare ed anche a dormire. Sì, una volta, ecco, mi sembra, ho sentito dire, sì, da Giancarlo che era stato L'ha sentito questo Ho sentito discorso dire. dal Giancarlo? dall'otto. Lei sa come si chiamava questa amica di Lotti di Firenze da cui è andata? Poi anche tu ci fossi stato. Ora ritrovare il nome, lo sapevo, ma... Lei ha riferito si chiamava Gabriella? Gabriella, sì, Gabriella, di cognome non lo so. Lo diceva sempre telefono alla Gabriella. Le ha mai proposto il Lotti di fidanzarsi con lei? O qualche discorso simile? Sì, una volta ci arrivò vicino, dicendo che mi fidanzavo secondo lui non era all'altezza di potermi, perché avevo avuto io, di potermi trattare. E si faceva avanti lui Lotti? Mm. Di questo atteggiamento del Lotti nei suoi confronti suo zio ha mai manifestato qualche... era favorevole? Lui vedeva là di fuori, sapeva quello che mi diceva, ci si diceva. Era contento che voi usciste insieme o vi ostacolava? Sì, cioè, mi sembrava abbastanza contento. Senta una cosa, mi rendo conto che le faccio delle domande un po' particolari e forse intime, ma deve pensare che riguardano per noi l'imputato Lotti. Certo. E lei su questi fatti ha già risposto. Vorrei chiederle, ha mai avuto modo di capire o di sapere da Lotti se aveva problemi sessuali lui? Sì, Ci vuole spiegare come li ha capiti lei e quali erano? sì, una volta si trovò, insomma, dopo aver mangiato tanto in un posto che lui voleva fare qualcosa, ma è un cervello, cioè da lì capì che lei è impotente lui. E nonostante questo lo sapeva, voleva fare lo stesso. E capì che era impotente? Sì. E dava la colpa al vino che aveva bevuto, mi diceva altro che il vino. Senta ancora, lei ha avuto modo di sapere da Lotti o da altri o da suo zio direttamente che anche suo zio aveva problemi simili? No, questo non lo so. Lei però, signorina, ha fatto questo tipo di discorso subito dopo aver detto, io glielo leggo, l'unica volta mi sono lasciata andare ha avuto in Lotti problemi, lei dice, di erezione, non credetti come lui diceva che era perché avevo bevuto, quella volta era proprio un ciuco, lei disse. Poi aggiunge, anche mio zio a volte faceva apprezzamenti su Lotti e sul nostro rapporto dicendo un bel ragazzo, robusto, andate sempre d'accordo, ci stai bene insieme. Qualche volta ho capito, ma solo da mezzi discorsi, che anche mio zio aveva problemi come quelli del Lotti, ma gli occhi li aveva buoni. E poi ha aggiunto, e quando vedeva passare una bella sposa faceva apprezzamenti. Da quel che ho capito, frequentando mio zio e Lotti assiduamente, mi sono accorta che tutti e due cercavano compagnie femminili perché si sentivano entrambi emarginati e stavano soli da una parte. Così? Sì, probabilmente sì. Senta una cosa, è mai stata nella piazzola dove è avvenuto l'omicidio di Scopeti con il Lotti? Ecco, quella volta che è successo questa cosa l'ho detto ora, si era nella piazzola prima.
quella accanto, subito prima di quella lì. E Lotti ebbe questo problema? Sì. E fu Lotti a portarla in quel posto? No, per l'appunto se era stata a mangiare al ristorante, c'era lì subito, insomma, era lì accanto. Però ecco che mi date da pensare, quando si scese dalla macchina mi disse attenta, qui c'è una frasca, qui c'è una buca, insomma lui conosceva tutto il posto perfettamente. Guarda. Le dette da pensare, che pensieri le vennero? Perché dissi, ma come può fare a conoscere un posto così, sapere dove sono le buche, dove sono rami, che io ci posso cascare perché quello che ho avuto. Era vicino alla piazzola dove è avvenuto l'omicidio? A quella subito prima di quella si vedeva da lì. Che distanza c'era? Ci sarà stato 40 metri. Poi siete stati anche alla piazzola dell'omicidio? No, Quindi il discorso delle buche era nella piazzola prima? sì. Siete stati per caso con il Lotti anche nel luogo dove è avvenuto l'omicidio di Baccaiano? Sì, una volta si passò di lì. Che cosa avvenne? Le disse qualcosa? Sì, che lui si voleva fermare, non so, mi ricordo perché. Nella stessa piazzola, nello stesso luogo? Sì, presso a poco era lì, io gli dissi, non mi piace fermarmi via, sai c'è stato il mostro. E lui? E lui mi disse, quando sei con me il mostro non c'è di sicuro. Senta, vorrei chiederle di nuovo, perché lei ne ha parlato più con maggiori particolari, se ha mai assistito a discorsi fatti fra Lotti e Vanni, dopo quello che ci ha detto ovviamente lei oggi, a proposito di qualche... si è visto parlare loro in modo tale che lei non sentisse. Facciamo così. Una volta mi capitò che si era in macchina tutte e tre, in macchina del Lotti, e venne fuori non so come. Cosa venne fuori? Venne fuori il nome Pacciani, ma corsi il Lotti gli sbiancò. Cioè, il zio fece effetto, ecco. Però il Lotti gli sbiancò, sembra essere nominato un fantasma. È mai capitato che in occasione di discorsi simili o di altri discorsi suo zio e il Lotti parlassero fra loro in modo che lei non sentisse? Di rado, ma forse a volte qualche volta magari, ecco. Anche Erano discorsi che stavate facendo tutti e tre o che loro stavano facendo che riguardavano Pacciani o il mostro, o erano discorsi diversi? No, erano discorsi diversi. Anche per esempio si va a mangiare qui, no, andiamo di qua, magari si dicevano loro due perché qui c'è questo problema per lei. Lei però una volta, lei ha riferito, dice, e glielo contesto, dice, circa i discorsi che Lotti faceva con mio zio in mia presenza, qualche volta parlavano sottovoce tra loro e mi dette l'impressione che non volevano in queste occasioni che io sentissi. Non so dire cosa dicessero. Ne ho mai cercato di ascoltare, in genere in queste occasioni mi giravo da un'altra parte. Ho notato però che quando parlavano sottovoce tra loro avevano lo sguardo serio, mentre in genere in mia presenza scherzavano sempre. Ora capisce com'è che se avevano lo sguardo serio possa lei aver capito che parlavano di dove andare a mangiare? Ci vuol spiegare meglio cosa intendeva dire? Sì, no, ecco, a volte a momenti ho deposito di memoria. No, Prego, si spieghi. C'è stata anche questa cosa, li ho visti parlare, ma, insomma, magari potevo pensare che parlavano di quello o di quell'altro, però insomma, non posso sapere che. E allora parlavano, sì, erano seri, ma di rado questo è. Capito. Senta, il discorso che le faceva quando il Lotti sbiancò parlando del Pacciani, eravate in macchina in tre, si ricorda in che punto eravate? Oh, come si chiama? Prima della botte. Mi scusi, Lei ha detto che in macchina in tre eravamo vicino a uno dei luoghi dove aveva colpito il mostro. Mi sembra Baccaiano, venne il discorso sul Pacciani. Mi scusi, è una contestazione. Venne il discorso sul Pacciani e uno dei due disse una frase del tipo: lascia perdere, non ne parliamo nemmeno di quel balordo. Ricorda questo? Sì. È lo stesso episodio in cui il Lotti sbiancò o sono due episodi diversi? No, è lo stesso, probabilmente, sì. E
come mai eravate lì a Baccaiano anche? Lei ha C'era- detto prima c'eravate stati da soli, lei e Lotti. Come mai questa volta ci siete andati? Essendo a mangiare alla festa dell'unità a Baccaiano. Quindi passaste da Baccaiano Sì. casualmente? Quella volta sì. Ecco, invece la volta prima con Lotti Sì, c'era andato lui c'era apposta. andato lui. Senta, facciamo il discorso inverso. Lei ci ha detto che suo zio aveva piacere, o comunque era contento, e ce l'ha spiegato, gliel'ho letto già cosa aveva detto, e l'ha ridetto oggi, che lei andasse con il Lotti. Io le chiedo, il Lotti le ha mai manifestato perplessità a che lei andasse da sola con suo zio? Una volta mi fece un mezzo discorso di dire non esci mai da sola con tuo zio, e dissi tanto siamo sempre tutti insieme e poi non vedo perché. È vero quindi Probabilmente- che Lotti le disse che non voleva che lei andasse fuori da sola con suo zio Vanni? Una volta lo disse, Lei capì, era successo qualcosa in particolare o fu un discorso indipendente da una circostanza specifica? no, probabilmente lo disse perché quando andavo fuori con mio zio lo portavo a volte al cimitero qua e là Beh, con la macchina. questo Dice tu lo- guidi te da sola e aveva paura che io guidassi da sola. Ecco, signorina, questo lo dice oggi lei, però lei non ha detto questo. Io le dico cosa ha detto, è sicuramente diverso il discorso. Lei disse esattamente il contrario, lei dice voglio aggiungere, quindi da sé spontaneamente glielo contesto, però una circostanza che mi è sembrato col tempo strana e che non capii allora e non ho capito a fondo nemmeno oggi. La circostanza è questa: una volta Giancarlo mi disse che aveva paura che io andassi da sola con mio zio. La frase dettami da Giancarlo era proprio questa: non mi piace che tu vada da sola con tuo zio. Sì, Le disse così. Sì. Ho capito. Senta una cosa. Per spiegarmi meglio lei dice mi disse anche fossi te non andrei da sola con tuo zio, ma non mi spiegò niente di più. no, infatti finì il discorso lì, non è finito. Lei ha aggiunto Giancarlo quella volta aveva uno sguardo che non mi aveva mai fatto prima, lì per un attimo mi guardò in modo tale quasi da mettermi paura di mio zio. Gli chiesi se c'era qualcosa di strano a che andassi con mio zio e lui mi disse solo che non gli piaceva e basta. È così? Sì, infatti seguò il discorso lì. Senta una cosa, lei ha mai avuto confidenze particolari da Lotti che riguardavano suoi problemi, ha mai avuto la sensazione che Lotti si volesse confidare di qualcosa con lei? Sì, la sensazione l'ho avuta. Me la vuole spiegare? Perché lei su questa ha veramente parlato a lungo, vediamo se riesce a rispiegarlo anche Sì, oggi. praticamente è come se lui avesse qualcosa dentro, voleva dirmi, però non aveva il coraggio di dirlo. Può spiegare meglio ancora? Questa sensazione l'ha avuta quando eravate da soli innanzitutto, Sì, man mano che eravate più in confidenza, in intimità. ogni persona nascondesse qualcosa. Lei ha capito questo? E di E da che cosa l'ha capita, signorina? Da piccole cose, da poche parole magari, una volta si parla di una cosa, poi dici ma non ne parliamo più, va, ma come ne parliamo più? Se è stato a finire un discorso e lì se c'è qualcosa da nascondere secondo me. Lei ha detto ci sono rimasta male, ho pensato a quando mi aveva portato a Baccaiano e agli Scopeti, soprattutto in relazione alla piazzola degli Scopeti ho già raccontato di quando ci siete appartati, cioè lei mette questo discorso della sua difficoltà a raccontare, lei ebbe questa sensazione con la volta che eravate state a Baccaiano e a Scopeti, può spiegare perché? Sì, perché anche lì mi dai l'impressione che mi doveva dire qualcosa. E invece punzecchia, a fin dei conti non mi disse niente di niente. Quindi lei ha cercato di scalzarlo? Come? Ha cercato di scalzarlo lei? Ci punzecchia, vuol dire questo? Vuol dire cercavo con delle parole di fargli dire qualcosa. Appunto, Senta, lei cercando di spiegare meglio a domande, come sto cercando di fare io,
oggi ha aggiunto: voglio aggiungere che in me crebbe la sensazione che avesse dentro una specie di mistero che non riusciva a comunicarmi. È così? Sì, infatti è proprio quello che volevo dire. Lei ha detto: ho l'impressione che col tempo volesse dirmi qualcosa che però non aveva il coraggio di dirmi. È così? Questo avviene nell'85, nel 95. Sì. Senta, lei ha aggiunto ancora: quando mi faceva questi strani discorsi a me dava l'impressione che quello che aveva paura era lui. Sì, infatti avevo questa impressione che avesse paura di qualcuno o di qualcosa. Di qualcuno o di qualcosa? Sì. E lei non è riuscita a fargli dire nulla? No, come lei era un muro, cioè su queste cose le appariva una persona, cioè, normalissima, tutte le cose si fanno e non si fanno, però quando discorsi profondi non è si- che no, se ne faceva. Lei dice ancora: la mia sensazione sembrava in sostanza che Giancarlo aveva qualcosa che gli rodeva dentro, della quale però aveva paura lui. Sì, proprio così. Senta, le è sembrato che non andasse avanti perché non sapeva se poteva fidarsi di lei? No, a me mi dimostrava la massima fiducia, in tutti i modi. Quindi era un problema suo, di lui? Sì, c'era qualcosa che lo chiudeva all'ultimo momento, faceva sta zitta. Lei ha provato più di una volta a farlo parlare o è stata una volta sola? No, dopo una volta ho visto che proprio non andava, regola io che c'entro nella sua vita, allora non ci ho riprovato. Ha mai sentito apprezzamenti del Lotti o del Vanni relativi a Pacciani? No? Cioè sì, una volta che mi sembrava che l'aveva detto Nanzi, che venne fuori il nome Pacciani in macchina e Giancarlo disse lascialo stare, qui, insomma disse un nome, un soprannome, tanto ora non può fare nulla, non può fare più nulla lì dentro. Suo zio disse nulla? No, ora non mi ricordo, aspetta. Lei ha riferito che disse, aggiunse suo zio: bada che è un tipo strano, riferito a Pacciani. Sì, ma lei è un tipo strano. Non ti preoccupare, tanto lì dentro di Sillotti. Lei sa se Lotti beveva o si ubriacava? Non sembrava ubriaco, però beveva tanto. Però non l'ha mai visto ubriaco bevendo? No, non al 100%. Lei ha detto: voglio aggiungere che a volte da solo ho fatto questa riflessione, è strano che mio zio conosca conosca e frequenti solo esclusivamente persone amanti del bere, che le sue compagnie sono tutte di quel tipo, mentre frequenta anche Lotti, che non è uno che si ubriaca. Infatti beveva, però non l'ho mai visto ubriaco. Ecco, come mai fece questa considerazione se lei ha detto mio zio frequentava gente e si ubriacava, e perché frequenta Lotti dato che lui non si ubriaca? Come mai ha fatto questa considerazione e qual è stata la risposta che si è data, o ha cercato di chiederlo a loro? Perché secondo me, cioè, se uno si ubriaca c'è qualcosa deve riuscire a non pensare a qualcosa di brutto. Questo è nel suo discorso relativo a Vanni. E Lotti Sì. che c'entrava? E Lotti, lui beveva perché probabilmente c'era anche questa faccenda che sapeva che io ero fidanzata e che doveva tornare ogni po', mi diceva. Sì, insomma, signorina, però lei a questo discorso ha aggiunto: pensai quindi che tra loro, cioè fra Lotti e Vanni, c'era qualcosa di diverso dal bere che li legava. Lei ha fatto questa Ci considerazione? poteva essere qualcosa che entrambi sapevano, insomma, però questo lo dico io. È una sua sensazione. Sì. E lei sa se il Lotti frequentava casa del Vanni e andava da sua zia a mangiare a cena, dalla moglie In quell'anno lì no. In In precedenza? precedenza ho sentito dire a volte, ma è venuto tante volte qui a mangiare, anche dalla mia zia. Diceva lui che il Sì. Lotti era stato a mangiare Era da lui. stato tante volte lì. Questo lo diceva anche sua zia, la Sì. moglie di Vanni. Sì. Senta una cosa, lei ha mai avuto
Ha mai saputo se il Vanni ha dato, saputo dal Lotti o dal Vanni, se il Vanni ha dato a suo zio del denaro? Se il Lotti gli ha chiesto denaro a suo zio e lui gliel'ha dato? L'ultima volta che lo vidi so che gliel'ha chiesto perché e lo chiese a me, aveva perso il lavoro, lui era scaduto il contratto di lavoro e mi disse: Alessandra, c'è dei soldi da prestarmi perché dice sono senza lavoro ora. Io gli dissi di no, dice allora proverò a chiedere a tuo zio. Gli dissi ma mio zio non so se in questo periodo è un periodo un po' brutto perché non spendeva più tanto, insomma non ce n'aveva più tanti neanche lui. Allora dice ora ci provo e lo seguì, l'era passato, poi ritornò giù da me, dice mi ha detto me li può dare, ora ci penso io, furono le ultime parole che gli sentì dire. Mi ha detto non me li può dare e poi aggiunse ora ci penso io. Poi gli sparì, non l'ho visto più. Senta, io vorrei approfondire con lei perché l'abbiamo già fatto questo discorso sul denaro. Ora lei introduce per la prima volta oggi il discorso che Lotti a Vanni che nega del denaro. Lotti disse ora ci penso io. Può spiegare meglio perché lo dice oggi per la prima volta questo. Ah sì, mi pare di averlo sempre detto. No, così non l'ha detto. Vuol spiegarci come mai, cosa le disse Lotti esattamente. Se dice ora ci penso io, ha poco l'idea di prestito, no? Io pensai appunto che mio zio gli aveva detto glieli poteva dare. Ok. E qualcosa mai che ingegnava. Senta lui. una cosa, allora andiamo ancora per ordine. Quando uscivate insieme lei, Lotti e Vanni, chi pagava? In genere pagava il zio, cioè Mario. Quando si usciva io e Lotti pagava lui. Senta, lei ha riferito che sia Lotti che Vanni avevano sempre tanto denaro in quel periodo. Ci può spiegare meglio come l'ha capito e da cosa l'ha visto? Sì, perché cioè, il giorno la sera, tutte le sere se ne andava a mangiare fuori. Lei ha detto spendeva suo zio anche 100.000 lire per sera, è così? Dipende quante sere a mangiare, insomma, mangiando ne pagava lui. Senta una cosa, tornando a questo discorso del denaro che aveva Vanni, lei ora ha detto che alla fine questo discorso non ne aveva più. In precedenza spendeva 100.000 lire per sera o comunque pagava sempre lui. Lei ha mai visto se suo zio aveva denaro in abbondanza nel portafoglio? Io il portafoglio... O in tasca o... No, insomma, quando lo aprivo per pagare c'era abbastanza denaro. Ma cioè? penso C'erano biglietti da 50 e da 100 o c'erano le 10.000 lire? C'era quello e quell'altro. Penso che insomma, non avendo figli, ha sempre lavorato, ha preso la pensione. Ma sa se lui andava a prenderli in banca tutti i giorni? No, questo di sicuro non lo so. Ogni tanto sentivo diceva che era andato in banca, ma da lì a saperlo. Lei dice che io sappia mio zio non aveva tessere bancomat, ma ricordo che mia zia mi aveva detto che lo zio quasi tutte le mattine all'epoca andava in banca. Non so dire quale banca fosse, né tantomeno se andasse in banca per prelievi o alla posta. Quando mi dette tutti i soldi contanti, perché questa è un'altra domanda che le volevo fare, ma poi gliela faccio fra un attimo, lei dice li aveva messi in una busta di plastica tipo quelle della spesa. Cioè, allora lei dice che sua zia le ha riferito che lui tutte le mattine andava in banca a prendere soldi? Sì, me l'aveva detto una volta, me lo disse una volta. Tornando allora a quest'altro discorso che lui le dette dei soldi, ci può dire quanti soldi le dette che mise in questa busta di plastica? Sì, ora di preciso non mi ricordo. Lei ha detto erano 4 milioni. Da 3 a 5 milioni, sì. 5 milioni. E come mai le dette 5 milioni? Perché sapeva che dovevo pagare l'automobile io... E dice tu mi porti sempre al giro, dice almeno se te non ce la fai con il lavoro che c'hai ti do qualcosa. 5 milioni glieli aveva mai dati in passato o era No. la prima volta? La prima volta. Le aveva mai dato altro denaro in passato? Sì, a volte mi dava qualche soldo, così 50.000 lire, 10.000 lire, Ma c'era un motivo particolare per cui in quel periodo le dette 5 milioni? probabilmente è sempre il motivo che dicevo prima. Cioè questa cosa, dice, questa mi consideravo un po' come una figlia, insomma, una persona più vicina a lui, capito? Come mai in quel momento, che era così ubriaco e che aveva tanti soldi, le dà 5 milioni? No, ma non era mica ubriaco quel giorno lì. Glieli dette era sobrio? Glieli dette era sobrio, sì, sì. Senta una cosa, invece Lotti aveva denaro?
Anche lui sembrava che ne avesse, spendeva di qua e di là, però un po' meno magari. Insomma. Meno del Vanni? Sì. E come mai questi due avevano così tanto denaro in quel periodo? Se lei ha detto che poi Lotti gli chiese a suo zio perché non aveva lavoro, cioè il denaro che aveva Lotti, capì che era denaro di Vanni o era suo? Io ho sempre pensato Opposizione, fosse stato Presidente, suo. non può, Però- queste sono semplici considerazioni, come fa la testa a dire se i soldi che aveva Lotti erano di Vanni o meno? Se Sulla no, base delle risposte che ci ha dato finora mi sembra la domanda più che legittima. Circostanze precise vanno fatte al test, vediamo. Io penso che ho sempre pensato siano stati suoi, Ok. di Lotti, però Ma l'ha creduto lei o l'ha tratto da qualche considerazione, da qualche fatto particolare? O da affermazioni del Lotti? lo O... penso io. Sì, Lotti diceva riscuoteva bene, cioè dove lavorava. Però era Insomma, senza lavoro, cioè, guadagnava bene, però negli ultimi tempi appunto gli era contratto, no? Ogni 3 mesi gli facevano un contratto di lavoro magari. E l'ultimo tempo gli finì il contratto di lavoro e quando ripresero. Allora ritorno alla domanda che le facevo prima. Quando lui le disse vado a chiedere soldi a Vanni, poi tornò, disse non glieli aveva dati e disse ora lo sistemo io, cosa capì? O meglio, le chiese qualcosa di più? Presidente, No. sistemo io, ci penso io. Ci penso io, chiedo Allora scusa, ci penso io, ci sì. penso io, mi chiedo scusa. No, non mi chiese niente di più, però queste parole mi mettero a pensare. E quando dopo pochi giorni vennero a prendere il mio zio e dissi, e sto ci penso io, probabilmente ci ha pensato lui. Senta una cosa. Considerazione mia. Lei quando è che li ha visti, ha frequentato per l'ultima volta? L'ultima volta. No? O perché ha smesso di frequentarli? Io poi a fine d'agosto ritornò su il mio fidanzato che era stato a Potenza a casa sua, cioè aveva morto il suo babbo, sicché ricominciavo a uscire con lui e allora gli dissi a Giancarlo, io guarda, ora un po' si fa festa perché cioè tu non puoi stare con la persona a 2 posti o da 2 Senta persone. una cosa ancora. Lei sa se dopo quel periodo, prima di essere arrestato, suo zio andò in ospedale? C'era stato a fare qualcosa, non mi ricordo che è un'operazione. Cioè. E lei è mai andata a trovarlo? No, in ospedale non ci hanno portato. Come mai, dato che aveva instaurato questo rapporto, vi vedevate tutte le sere e gli aveva dato 5 milioni e li pagava sempre cena, non si è sentita nemmeno motivata ad andarlo a trovare lo zio in ospedale? Probabilmente è colpa dei miei genitori che mi dicevano sempre, loro brontolavano perché tu esci con gente più anziana di te, guarda che gente. Dico, ma che vuol dire? Sono sempre persone, anche se non hanno la mia età. E allora se gli dicevo portarmi a trovare il zio, dice ma perché? Ho capito. Sento ancora, lei ha mai visto dentro il portafoglio di Lotti se aveva denaro? Casualmente, ovviamente. Sì, lui ce n'aveva parecchio. Lotti, sto dicendo. Sì, Lotti, ho visto, a volte l'ho visto, lo pagava dopo pranzo. Lei dice pezzi da 50, aveva solo pezzi da 150.000. Sì, il Lotti ci ho fatto caso, solo da 100 e da 50. E questo ce l'aveva tutti i giorni? Ce n'aveva parecchi. E le disse che riscuoteva tutti i giorni uno stipendio? Come No. poteva avere tutti i soldi così Non me lo tutti i disse, giorni? però Lei lui gliel'ha aveva il chiesto? bancomat, l'aveva fatto, capito? Sicché quando si trovava senza gli andava a prendere il bancomat. Capito? Perché era un esperto di bancomat, lo Ma sapeva. non era un esperto, il primo giorno lo fece, non sapeva neanche come usarlo, ma io leggi le istruzioni, non lo sapevo neanche io. Poi gli imparò a regola. Gli chiese come mai aveva tutto questo denaro? No, Non ho altre domande, grazie allo Stato. Ci vedi? come si chiama? Scusi, sono l'avvocato Colau. Sì. Le vorrei chiedere, quando andavate nei ristoranti a cena, Sì. anche con il Vanni, in che zone andavate, in che ristoranti andavate? Che se li ricorda? Sono tanti, Sì, ma Sì, ma vediamo comunque se se li presto ricorda. poco.
andavo al campo sportivo a San Casciano, spesso, poi siamo stati a Mercatale, qualche volta, alla Casa del Popolo, e se c'erano le feste dell'unità nei paesi intorno ci si fermava a mangiare fuori lì al paese. Da Montespertoli ci siete mai stati? Montespertoli? Ma mi sembra di no, o una volta, oppure, questo non mi ricordo di preciso. Da Baccaiano sì. Baccaiano una volta sì. Una cosa ancora. Lei ha mai sentito dire da Lotti se Vanni frequentava il Pacciani? Ho sentito dire che un tempo, anni fa, si vedevano qualche volta, però non che lo frequentasse adesso. E che andava anche a casa il Vanni del Pacciani? Sì, questo l'ho detto prima, a volte ho sentito dire, sempre da Lotti, l'ho sentito dire da Lotti, ma parlava di tanti anni fa, non di adesso. Va bene, grazie, non ho altre domande. Altre parti? Avvocato Pepi. Pepi, signora, buongiorno. Senta, io le volevo chiedere 2 o 3 precisazioni più che altro. E una, abbia pazienza, è una domanda che io le devo fare anche se mi rendo conto che magari le può sembrare antipatica. Lei ha parlato di essersi una volta appartata con Giancarlo Lotti su una piazzola vicino agli Scopeti, sì. No? Ecco, io le chiedo, oltre questa situazione, lei è mai stata a Firenze in albergo con il Lotti? No. È in grado di escluderlo nella maniera più assoluta? Sì, al 100%. Ecco, benissimo. Senta signora, io le chiedevo, questa frequentazione con Lotti e con suo zio, quanto è durata essenzialmente? Più o meno da luglio alla fine di agosto. Quindi un mese e mezzo, 2 mesi? 2 mesi, un paio di mesi, sì. Ecco, dico, ma questa frequentazione era tutti i giorni oppure vi era dei momenti anche di sosta? O andavate tutte le sere a cena fuori? Si andava quasi tutte le sere. Quasi sì. tutte le sere. Comunque limitato in questo periodo di tempo. Sì, poi quando mi accorsi, che mi resi conto che mio zio era davvero tornato a posto, non aveva smesso di bere, e dico almeno qualcosa siamo riusciti a fare. Senta signora, lei è a conoscenza se Mario Vanni anche prima di questo periodo era solito bere? A volte ho sentito dire. L'ha sentito Cioè, dire o l'ha anche visto signora? No, prima di questo periodo non l'ho visto. Comunque l'ha sentito dire? Ho sentito dire, ma da sta gente chi? parlando. Da qualche persona o così in giro in paese? Gente in paese, così, a caso. Senta signora, come si comportava nei suoi confronti Mario Vanni e nei confronti anche delle altre persone, che visto che lei lo conosce molto bene, ce lo può descrivere come tipo di carattere, come tipo di persona? Sì, se tutto era normale, cioè si comportava bene, la persona a posto, parlava con tutti, dava relazione a tutti. Bastava gli dicessero qualcosa che non gli tornasse, se no là si poteva arrabbiare, ma doveva essere grossa sta cosa, gli diceva. Se una persona gli chiedeva aiuto, nel limite Subito. possibile lo faceva? Si facevano 4, voglia. Quindi è una persona estremamente generosa. Sì, disponibile con tutti. Senta signora, lei quando ha riferito a un certo momento che il Lotti sarebbe sbiancato alla parola Pacciani, Sì. ecco, è sicura di questo fatto, di questa circostanza? Oppure è un'impressione che dopo tanti anni le è venuta in mente oggi? No, sono sicura perché se era proprio fermi sotto, c'era un lampione, no? E vidi la faccia che fece, cioè, era buio ma gli sbiancò quasi, rimase. No, anche perché, capito signora, io le dovrei contestare che lei viceversa ebbe a dire non mi sembrò che avessero paura. Quindi mi sembrerebbe in contrasto il fatto che
persone che non hanno paura di una persona poi sbianchino in volto. Ecco, questa è solo una domanda, una precisazione, se lei è in grado di fare. No, erano due, cioè mio zio fece una piega, per esempio, ma lui mi resi conto che era rimasto un po' impaurito a Giancarlo. Senta signora, le chiedo, il prestito, i soldi per comprare la macchina erano un prestito oppure era un regalo di suo zio? Penso un regalo, sì. Quindi lei non è che le abbia restituiti? No, io gliel'ho resi. Ma gliele chiese lei o di sua iniziativa fu Mario Vanni che le disse visto che hai bisogno ti aiuto io a comprare la macchina? Si fu tutte e due, perché io gli dicevo avevo questi problemi di lavoro, insomma mi avevano tolto la pensione di invalidità da 4-5 anni e dovevo pagare le cure, sicché avevo problema a pagare la macchina e dico che costa tanto, visto che ce lo portavo sempre a giro mi disse ma non ti preoccupare, ti do una mano io. Quindi rientra in questo concetto di generosità del Vanni questo Sì. testo. Lei ha avuto più modo di parlare, di avere rapporti quantomeno epistolari con suo zio anche dopo l'arresto oppure no? No, io non l'ho rivisto, li vedo oggi per nuovo. No, dicevo epistolari, vi siete scritti dal carcere? No. Non ho altre domande. Signorina, quando è che... Presidente, posso chiedere scusa? Presidente. Ah, sì. Avvocato Segnis. Signora Bartalesi, lei ha detto che ha passato e trascorso molte ore con il signor Lotti, no? Sì. Il signor Lotti parlava con lei, le raccontava, Sì, parlava di tante cose. parlava di tante cose. Si ricorda in particolare che il Lotti le raccontò qualcosa relativamente al suo padre, cioè al padre del Lotti. Ecco, l'unica cosa che abbiamo parlato, l'unica persona forse è proprio il suo babbo. La sua mamma mi ha detto tanto era stata in un manicomio a Volterra, che c'era stato lui per tanto tempo lassù, però di suo babbo non ha mai parlato. Circa la morte del babbo del Lotti non le disse niente? Cioè la morte del proprio padre? Si ricorda? Ora non mi ricordo, c'è un po' di confusione. Sì, Se lo ricordo io, perché di questo fatto ha parlato il 24 luglio 96. Ecco. E allora diceva: io ho creduto in tutto quello che il Lotti mi raccontava, anche se il mio fidanzato mi ha poi detto che non era vero ciò che mi aveva raccontato Giancarlo in merito alla morte del suo babbo. Sì, ecco, ora mi ritornava in mente, infatti. Che lui mi diceva che era morto, invece il mio fidanzato mi disse l'aveva vista il Bargino, cioè in un posto, dice secondo me, e ti piglia in giro, non è vero che ti dice. Ma Quindi il suo fidanzato diceva che Lotti non le raccontava la verità. su questa cosa almeno sì, ma poi io non lo vedevo mai, gli parlavo di là, mi telefonava a volte di là giù da Potenza, dov'era? Più di 3 minuti. Ha mai riscontrato in altre circostanze che Lotti non le avesse detto la verità su qualche altro fatto? Pensando perché mi sembra di sì, una volta almeno, però ora non mi ricordo. Non esclude che possano esserci state altre volte. Mi sembra, la sensazione mi dice di sì, però non mi ricordo perché. Bene, grazie. Lei ha parlato prima del fatto che il Lotti avrebbe chiesto denaro in prestito a suo zio. Quante volte è successo che lei sappia che il Lotti abbia avuto prestiti da suo zio Vanni? No, questo non lo so perché non veniva a dirlo a me. Me lo disse quella volta proprio perché era preso per la gola, perché aveva perso il lavoro. Ma senza che venissero a dirlo a lei. Lei ha capito dai loro discorsi che era capitato più di una volta che il Vanni avesse aiutato il Lotti? Eh sì, probabilmente qualche volta, anche rara volta, però avevo capito che aveva dato una mano così a lui. Per sua memoria, tanto il verbale è già prodotto, perché è già stato oggetto di contestazione, disse allora che li avrebbe chiesti a mio zio. Mi è sembrato che dai loro discorsi qualche volta mio zio, quando ha potuto, ha aiutato il Lotti quando ha avuto bisogno di soldi. È così? Sì, probabilmente qualche volta. Lei è mai stata a casa del Lotti? No, cioè
Una volta mi ci portò a far vedere dove stava, in questa comunità Faltignano, però non che entra dentro, guardare fuori e basta. Mi presentò diverse persone che vivevano lì. Ma non andò dentro? No, Perché da come lei si esprime il 26 giugno 96 in questura parrebbe di capire una cosa diversa. Glielo leggo. Una volta andai anche a casa di Giancarlo in via di Faltignano perché Giancarlo doveva prendere qualcosa, forse la patente, o doveva dire qualcosa a qualcuno. Ebbi così modo di vedere dove viveva. sì, no, la zona dove viveva, però io non entravo dentro. Quindi non entrò dentro, non sa che condizioni viveva, cioè se che tipo di casa, che tipo di sistemazione. No, da quanto mi ha detto lui anche, probabilmente sono delle stanze grandi che ci dormivano diverse persone. Quando lei ha conosciuto il Lotti lui già stava lì in via di Faltignano, cioè a questa Sì, comunità. praticamente sì. Sa dove abitava prima? No, l'ho sentito dire a volte, ma non me lo ricordo. Forse a Baggino, Che macchina aveva il Lotti? 131 rosso. Grazie signor Presidente, un'altra domanda. Allora Bertini. Bartaresi, quando andavate fuori a cena con suo zio e il Lotti, chi è che pagava il conto? In genere pagava mio zio, ma a volte l'ha pagata anche Giancarlo. Senta, circa il possesso di denaro da parte del signor Lotti, lei ha detto che il Lotti aveva molti soldi con sé sempre. Sì. Dico, questa circostanza lei l'ha presa vedendo il suo portafoglio? Sì, e poi sapendo che uno si dice sempre andiamo a mangiare, cioè prima si andava sempre a cena, poi a un certo punto cominciò a dire si va anche a pranzo fuori, pranzo e cena, e ci vuole un assist qui. L'ha dedotto lei? Cioè, Sì. Non è che... Sì, poi ho visto il portafoglio quando pagava, vedevo sempre tutti questi pezzi da 100 e da 50. L'ha visto tante volte il portafoglio? L'ho visto diverse volte, sì. Grazie. Prego. Senta un po', signorina, quando è che è avvenuto qui? Quando è che è avvenuto che suo zio gli ha dato 5 milioni? Che epoca? Sempre quest'anno, nel 95. Qui luglio-agosto 95. No, quello era, sì, probabilmente il mese di luglio, sì, il mese di luglio. Quindi lei ha frequentato il Lotto solamente per questo periodo qui? Sì, Poi no. poi basta. Senti, quando dice che il Lotti gli chiese un prestito, di quanto era questo prestito? Fece riferimento a una cifra precisa? No, non fece riferimento, dice te c'ha dei soldi da prestarmi perché sono a piedi ora. Ecco. E al Vanni chi glielo mandò, lei o fu lui che disse vado dal Vanni? No, e fu lui, diceva proverò a sentire tuo zio. Io, ma guarda che non è in buone acque. E ci provo lo stesso, rincorse. Poi tornò? Poi tornò, dice, ma ha detto me li può prestare, ora ci penso io. Ecco. Basta, non l'ho più visto né sentito. E questo lei ha detto dopo poco tempo, cioè in quanto... Sì, pochi giorni prima che arrestasse il Vanni, sì. Bene, Comistero a lei. Sì, Presidente. A proposito del denaro del Lotti, lei oramai mi sembra abbia già detto quasi tutto per quello che riguardava il fatto, le dichiarazioni che ha già reso, però lei ne resta un'altra e volevo vedere se corrisponde al suo ricordo di adesso. Cioè lei dice aveva sempre molto denaro e poi lei le è stato chiesto se anche nel mese di agosto aveva questo denaro. Lei ricorda qualcosa in proposito? Il mese d'agosto ce n'aveva meno. Lei dice l'estate dell'anno scorso Lotti è stato in ferie per tutto il mese di agosto, ma il denaro lo aveva lo stesso. Lei ricorda che in agosto lui era in ferie innanzitutto? Ecco, ora non mi ricordavo di questo. È così? È come le ho riletto io? Sì, lei era in ferie. Però il denaro ce l'aveva uguale. Ce l'aveva, però in quel periodo lì qualche volta pagava anch'io che dicevo fa spendere tutto a lui. Che facevo meno Senta caso. una cosa, le ha mai fatto dei regali o regali per terzi? Cioè, quando lei ha capito che aveva denaro, lui lo spendeva anche, ad esempio, per i regali? No, cioè mi ha regalato un portasigarette e un accendino e ce l'ho qui, per esempio. Poi cose più consistenti
dei foulard al mercato, qualcosa per le amiche, una cosa del genere, no? Una volta Lo vado a prese ritrovare. qualcosa per l'amica, sì. Ora E pagò ricordo lui. perché, pagò lui. Si dovevo prendere per un'amica della roba, poi mi ricordassi che... Sì, un regalo per un compleanno, mi sembra. E lei era con me e dice pago io, vai. No? Senta ancora una cosa. È mai capitato che in sua presenza il Lotti e il Vanni abbiano parlato dell'avvocato Corsi? Mi sembra di no. Forse l'ho sentito nominare una volta, ma proprio nominare così. Lei in una dichiarazione resa il 26 giugno 96 sull'argomento ha così detto, e glielo contesto: è capitato anche che una volta, trovandomi con mio zio Mario e con Giancarlo Lotti, ho sentito che i due parlavano dell'avvocato Corsi, ma non ho potuto comprendere l'argomento della conversazione perché i due abbassarono subito il tono della voce per non rendere comprensibili a me le loro parole. Sì, ecco. È così? Quella volta, sì. Quella volta lì probabilmente. Ma... Non ho altre domande, grazie. Altre parti? Perché? Domanda riguardo sempre al possesso di... No, avvocato... Uguale, non cambia nulla. Pellegrini. Signorina, sono l'avvocato Pellegrini di parte civile. Lei si è domandata anche successivamente per quale ragione in quei 2 mesi di 2 anni fa nacque così immediatamente questa amicizia, questo rapporto? Che ragione c'era? Che spiegazione ha dato lei di questo incontro che poi è sparito nel nulla? Fra me e Giancarlo? Sì, fra lei e Giancarlo attraverso suo zio, immagino. Sì. Io a me a volte ho avuto l'impressione, per esempio, che fosse stato Giancarlo a chiedere al mio zio di presentarmi, cioè di farmi conoscere la sua nipote. E poi, però, finché è andata così, quando si è trovato, forse qualcuno gli ha dato qualche cosa di più, e allora l'ha rinnegato anche l'amicizia che aveva con mio zio. Io penso... Non ho capito quest'ultima frase, scusi. Cioè, ho detto, siccome quando si usciva insieme spesso pagava Mario, ho detto, quando lui si è trovato arreso senza soldi né niente, ho detto, se qualcuno gli ha dato qualcosa a lui, questo Giancarlo è passato dalla parte di quest'altro e si è rimangiato l'amicizia che aveva per mio zio. Quindi aveva la sua convenienza Lotti a stare con Vanni? Questo vuol dire lei? Sì. E suo zio Vanni che convenienza ha avuto a presentare lei a Lotti? Presidente, sta chiedendo delle... Sì, effettivamente. Chiediamo circostanze precise, per quale ragione suo zio Per quale ragione? per quale ragione suo zio l'ha presentato a Lotti? Per quale ragione? Io penso perché, cioè... Gli ha dato una spiegazione o no? No, non me l'ha data lui. Ho potuto capire da me forse, perché per sentirsi un po' più vicini, ecco, lui aveva un amico, io ero amica di questo amico, insomma, se era la nipote, il zio è un amico di tutte e due, se si usciva insieme. Ma lei prima Lotti non lo conosceva? No. Allora che amico era che non lo conosceva? Ma divento dopo. Già, prima lo conoscevo. Però, visto lo conosceva lui, no, io pensavo fosse una persona a posto. Sì, per carità. Ma si sta cercando di capire le ragioni che hanno indotto suo zio a creare questo collegamento fra lei e Lotti. Se lei è riuscita a darsi una spiegazione del genere? No, ma probabilmente, ho detto, era ancora, il periodo era sempre ubriaco mio zio. E quella sera era con questo qui, con questo Lotti, dice, questa è la nipote, vieni che la presento. Cioè, non si rese neanche conto probabilmente di che faceva. Quindi fu occasionale? Sì, fu una cosa occasionale. E da lì subito venne fuori, andiamo a cena? Si andò la sera stessa a cena, poi la sera dopo, insomma, questo rapporto d'amicizia tra me e lui,
che anche se non c'era lo zio dietro, e se usciva io e lui insieme. Grazie. Lei, Avvocato Bertini. Solo una precisazione. Mi risulta appunto che il zio Allotti, non so se l'ha già risposto per questa domanda, abbia chiesto più volte prestiti al suo zio, non soltanto in occasioni in cui lei ha riferito poco prima che lo perdesse di vista, anche in precedenza ha chiesto prestiti. No, può darsi ci sia stato, però io che lo sappia io no, io l'ho sentito questa volta sola e era l'ultima volta che ho visto il Lotti. Dunque lei dice però nel verbale del 24 luglio 96 dice: mi è sembrato di capire dai loro discorsi che già altre volte aveva chiesto prestiti allo zio. Questo lo conferma? Infatti ho detto, è un'impressione che ho io. È un'impressione però, o ha saputo da discorsi fatti? Cioè da qualche mezzo discorso ho capito che gli aveva dato qualcosa. Ok, grazie. Però, Presidente, una Allora, ultima. Avvocato Zanobini, mi dica. Avvocato Zanobini per Avvocato Corsi. Senta, signora Bartalesi, lei sa se i suoi genitori si sono rivolti all'Avvocato Corsi per qualche problema? sì, l'avvocato Corsi ha fatto, perché io ho scritto un libro, sono stata truffata dall'editore, no? Mi ha rubato soldi, 1000 copie del libro, e allora ci siamo rivolti all'avvocato Corsi perché facesse questo atto penale, non so come si chiama, insomma, contro l'editore. Quando? Ma ora ci ha pensato mio papà, di preciso non lo so quando, ma No, dico l'anno. è da poco che... L'anno. L'anno 95, no, 96, sì. E suo zio Mario sapeva anche lui di questo suo problema e che i suoi genitori siano rivolti per questo all'avvocato Corsi? No, lui non lo sapeva. Io non ho mai sentito di che gliel'abbiano detto. Può darsi però che gliel'avessero detto i suoi genitori? No, non lo vedevo mai, lo vedevo sempre io, ma loro mai. Lei gliene ha mai parlato? No. Del fatto del libro suo, dell'editore che poi non aveva mantenuto gli impegni? No, e può darsi gli abbia detto, al zio gli ho detto di questa storia del libro, ma non che mi ero rivolta all'avvocato Corsi, perché non lo sapevo neanche io, me lo dissero quando l'aveva già fatto a casa. Senta, e poi ha detto che una volta ha sentito, vero, il Vanni e il Lotti nominare l'avvocato Corsi? Sì, una volta l'ho sentito, non sono relazionato a che discorso perché non sentì che si dicevano. Ecco, e ricorda l'occasione, cioè il posto, l'anno? L'anno era sempre il 95. Sì. E il posto mi sembra se era nella piazza, o nel piazzone a San Casciano. Insomma, ma E lei era lì vicino, era... sì, ero con loro due, andavo più avanti perché andavo a prendere la macchina io, lasciavo un pochino indietro e poi ritornavo a vedere di ma che ci siete e sentii nominare questo corso, io sì. Ma un attimo solo, cioè non mi resi conto neanche di che dicevano. Ma è una sua impressione che quando è stato nominato l'avvocato Corsi sia stato abbassato il tono della voce? Sì, È una sua impressione. Ebbe l'impressione io. È una sua impressione? Sì, sì. Non è che in effetti parlavano a voce più alta e poi ha avuto lei questa impressione? Ho avuto questa impressione, sì, perché si fidavano, insomma, parlavano liberamente davanti a me. Ecco. Perché poi lei ha detto che appunto in realtà non è riuscita a comprendere nulla, no? No, infatti.
E poi ha più sentito Vanni e Lotti in questi 2 mesi, mese e mezzo, che lei li ha frequentati parlare dell'avvocato Corsi? No, Le ha mai parlato il Lotti dell'avvocato Corsi? no, neanche lui. E suo zio Mario? No, Sa se suo zio Mario conosceva l'avvocato Corsi? Come lo conosceva? no, non lo so di preciso. Penso di sì, perché visto in un paese si conoscono Sì. tutti, ma Sa se era amico dell'avvocato Corsi? qualche volta l'ho sentito dire da gente, che si conoscono, però io non l'ho mai visto insieme. Cioè, Sa se mai è stato a pranzo o a cena a casa del suo zio Mario, l'avvocato Corsi? sì, ho sentito dire che c'è stato. Sì. Sì. Da chi? Mi sembra, credo da sua moglie, dalla Luisa. È sicura? Mi sembra una volta l'ha detto di sì. Quando? E tanto tempo pensa fa, che non mi questo ricordo sia? neanche quant'è. Cioè? Prima che arrestassero guai, che andava a trovarla una volta. Presidente, io non ho altre domande se non chiedere che venga sentita la moglie del Vanni Mario su questa circostanza. No, c'è la difesa ora. Sì, ma siamo sul ritorno, quindi forse non ho problemi con... No, tanto uguale. Volevo finire un attimo, Presidente, dato che l'ordine ce lo siamo a questo punto accordato fra noi. Ecco, apprendiamo ora che lei ha saputo dalla moglie del Vanni che il Corsi era stato a cena dal Vanni. Le chiedo, quando, se lo ricorda, quando lei vide nel piazzone, le sembra, il Vanni e il Lotti che parlavano, lei si avvicinò e le sembrò quello che ci ha già detto, per caso aveva visto in giro nei pressi l'avvocato Corsi quel giorno? Cioè No. no. No, credo di no, anche perché io questo avvocato Corsi l'avrò visto una volta, forse. Se mi hanno detto visto lei Corsi, Ecco, non lo conosco bene. quindi non lo Solo- conosce. Benissimo. Un'altra domanda è questa. Lei prima, cercando di spiegare a contestazione quello che aveva detto in merito a verità sul padre del Lotti, ha detto, se non ho capito male, il Lotti mi aveva detto una certa cosa su suo padre, che era morto o un discorso simile, invece il mio fidanzato mi ha detto che l'aveva visto dopo. E quindi le è stato chiesto, ma allora il Lotti non dice la verità? Ma lei lo sa se è vivo o morto il padre del Io ho Lotti? sentito dire a tutti che è morto, Ecco, però quindi lei non sa se chi dice la verità è il Lotti o il suo al fidanzato. mio fidanzato mi sono spiegata anch'io e ho detto, ma che tu credi? Dice che credevo fosse quello lì perché gli assomigliava un po' io, ma parlavo più lui. E allora le ho detto, Allora il mi spiegava discorso, anche lui. quale fosse la verità o il fatto che Lotti menta o meno, è su due persone, non sa se dice la verità il Lotti o se dice la verità il suo fidanzato. No, poi si è accorto che le aveva detto una stupidaggine perché... Chi l'ha detta la stupidaggine? No, il mio fidanzato perché Perché è disse- morto il padre del Lotti. infatti. Ecco. Bene, grazie. Nessun altro. Avvocato Pepe? Scusi signora, due sole cose. Lei ha parlato che il Lotti avrebbe chiesto un prestito a Vanni e che Vanni non gliel'avrebbe concesso e quindi Lotti avrebbe pronunciato quella frase che lei ha detto. Ecco, io le chiedo, ma quando pronunciò questa frase, com'era Lotti? Mostrava rancore nei confronti di Vanni, astio perché non gli era stato dato questo, o era semplicemente un discorso così per dire? A lei come è sembrato, insomma? A me mi sembrò, io pensai soltanto se l'aveva fra le mani l'ammazzava. Ecco, benissimo, era quello che volevo sentire. Senta, l'ultima cosa signora, lei ha detto prima che Lotti si confidava abbastanza, con lei parlava del più del meno della sua vita, le ha parlato di come viveva, che tipo di vita faceva oppure no? No, mi diceva faceva il contadino, lavorava in quel campo, stava in questa comunità, che andava a trovare questa ragazza a Firenze ogni tanto. Ecco, Niente signora, di più. per caso le ha mica Lotti
riferito un episodio che viceversa avrebbe riferito a altre persone che in un certo momento verificatosi un incendio in un bosco avrebbe visto i marziani? No, questo me l'hanno detto. Bene, grazie signore. Bene, può andare, grazie. Presidente, se ci concede un quarto d'ora, che tra l'altro un test non l'abbiamo ancora reperito, vediamo se... No, 10 minuti, un quarto d'ora, va?